Occhi verdi, cappelli biondi, un viso non comune, il mio, vestito in modo casual, tu ora sei qui, diverso da me. Occhi blu, cappelli neri, un viso triste, con vestiti scuri, e ascolto in musica, una musica che fa pensare. E mi chiedo chi sei, sei un astronauta, uno di quelli che calpesta suoli inesplorati, che si vedono sui giornali. Sei un amante di mille donne, con diversi figli, con molte case non pagate da te. Sei un gangster, uno spacciatore, un ricco, uno che fa paura, uno di quelli che farà previdire tutti al solo sguardo. Sei un artista, incompreso per il tuo tempo, come Van Gogh, rubato dai russi, nascosto dai nemici ed esposto dagli americani, ma tu non lo sai. Sei un uomo semplice, che ti piace l'amore, e non hai bisogno di niente. Gli altri pensano che sei fermo e triste, che i tuoi occhi non vedano niente. Ma ti dico un segreto, non è vero, non sei fermo. Dentro hai dei sogni. E allora sogna, sogna ragazzo, sogna ad occhi aperti, sogna sognatore, cambia i tuoi piedi. Trova nuove strade, ora stai volando su Roma, Milano, New York, in un mondo pieno di sogni, c'è tutto. Anche di fronte al vuoto della morte. Nel sesso senza sogni, non c'è amore. E allora ragazzo corri, corri lontano, solo così puoi arrivare ai tuoi sogni. Ero lì, ma tu sei andato via, non ci sei più. Non sai nemmeno che sono passato di qui. Forse ci incontreremo ancora. Ciao, io mi chiamo Victor, e tu?